Veglia, veglia di palpebre, gusci, racchiudono, gheriglio del mio pensiero abbarbicato a te. Ti protegge da spigoli laminati, puntuti, affannati. Tronca il filo spinato che strazia le carni della tua anima ingabbiata. Ti soccorre l'artiglio di forbici accuminati del volere e forza ed energia, gemelle, leniscono gonfie d'amore di madre il tuo costato offeso. Lancinante sento la pena con manette avvinte alle mie mani inutili, inani per riservo. Vorrebbero invece spaccare quelle cave, quelle pietre gravose con le unghie per fare consolazione. Spalanco, allora, le braccia per raccogliere immobile eco di brusio sofferente, mentre la tua tempra d'acciaio adorata e incitata rugisce ciavellotto per criverlare la sconfitta di un'ora che fuggirà perdente, guaendo per aver osato sfidare il tuo urlo elegante di vittoria.